ti sento, mi batte il cuore. Che sa di vacanza, sapore di mare, come quella sensazione che c'era soltanto negli anni 60, come una vecchia canzone che ti gira in testa e non se ne va. Sento più forte, ti sento, mi batte il cuore, picchia forte dentro, si chiama amore, porta il mio tormento, è sempre quello di cent'anni fa. Sento più forte, ti sento, sei così bella che mi scordi dentro, come l'estate dopo un lungo inverno, come era bella qualche anno fa. Come una radio che canta una musica nuova che ti picchia in testa, come la sabbia che scotta, ma guarda che cotta con te sulla spiaggia, come quel bacio al limone che rinfresca il cuore, che un brivido da. Sento più forte, ti sento, mi batte il cuore, picchia forte dentro, si chiama amore, porta il mio tormento, è sempre quello di cent'anni fa. Sento più forte, ti sento, sei così bella che mi scordi dentro, come l'estate dopo un lungo inverno, come era bella qualche anno fa. Mi batte il cuore, picchia forte dentro, si chiama amore, porta il mio tormento, è sempre quello di cent'anni fa. Sento più forte, ti sento, sei così bella che mi scoppi dentro, come l'estate dopo un lungo inverno, come era bella qualche anno fa, come era bella qualche anno fa, come era bella qualche anno fa. Un caro saluto a tutte le ballerine e a tutti i ballerini. Siamo qui questa sera io, Barbara, Giulia e Roberto, coautori di questa coreografia che vedremo, per farvi vedere un nuovo balletto. Il balletto è un twist sulla canzone di Michele Maisano, Ti sento, e come sempre adesso andremo a vedere l'intera spiegazione dei passi e delle sequenze e poi vedremo il balletto con la musica. Cominciamo dall'inizio. Andremo a fare dei movimenti tipo dei passetti mambo sul posto, quindi i primi quattro passi, e poi andremo a fare dei passi in avanti tipo papera, insomma, quei passi un pochino, diciamo, proprio la classica andatura della papera. Quindi andiamo a fare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Quindi una sequenza sola ripetuta quattro volte. A questo punto, dopo aver fatto questo giro intero, andremo a vedere quello che è lo sviluppo della frase musicale, della strofa, diciamo. Quindi faremo col destro apro, chiudo, apro, su e quattro passi laterali verso destra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Stessa cosa con l'altro piede. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A questo punto andremo a fare il passo twist. Faremo un calcio, due twist e mezzo giro in avanti girando verso destra fino ad andare sulla parete posteriore. Quindi andremo a fare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. E ripetiamo la sequenza uguale un'altra volta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, twist. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E qui finisce la strofa. A questo punto andiamo a vedere il ritornello.
Il ritornello andremo a fare un'apertura di destro verso sinistra più il cia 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 e la stessa cosa dall'altra parte che chiameremo il passo jive. Quindi 1, 2, cia cia cia, 5, 6, cia cia cia, da qui 4 diagonali avanti a destra e sinistra e indietro a destra e sinistra con apro e chiudo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 jet square a girare mezza parete, quindi andremo a guardare la parete alle spalle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 passi twist partendo col destro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. E qui rifacciamo l'intera sequenza. 1, 2, cia cia cia, 5, 6, cia cia, prechiudo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, jet square, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, twist, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al termine del twist sulla parete di partenza andremo a fare un piccolo ponte di 4 passi. 1, 2, 3, 4. Ok, a questo punto queste due parti, diciamo la papera, tre parti, la papera, anzi partiamo solo dalle due parti della strofa e del ritornello. Quindi la strofa e il ritornello lo ripeteremo un'altra volta, uguale, quindi ancora apro e chiudo e ancora i passi jive. Quando ritorneremo al termine del ritornello andremo a fare la papera due volte stavolta, quindi faremo un giro intero più un altro, due giri interi, quindi 8 sequenze consecutive. Poi andiamo a vedere la parte finale. Dopo aver fatto, come detto, la parte della papera due giri interi, andiamo a fare ancora il ritornello. Quindi 1, 2, cia cia cia, 5, 6, cia cia cia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, jet square, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, twist, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, cia cia cia, 5, 6, cia cia cia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jet square, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, twist, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ancora twist, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Adesso ci giriamo e vi facciamo vedere il finale. Dopo aver fatto due volte il passo twist, quindi 8 più 8, non faremo i passi ponte, quindi questi 4 passetti, ma andremo direttamente a fare il finale. Quindi andremo a fare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. A questo punto le fanciulle fanno il movimento tipo Pulp Fiction, mentre i maschietti andranno a fare con i piedi fermi un movimento ancora, diciamo, delle dita aperte, quindi 1, 2, 3, 4 e il finale, mano sinistra sul fianco e alziamo il braccio destro. E questa è la spiegazione intera del balletto twist Ti sento di Michele. Quindi, cari amici ballerini, per questo tutorial è tutto, io, Barbara, Giulia e Roberto vi salutiamo e vi auguriamo buon ballo. Ciao a tutti!